L'ora era la mia migliore amica Per tutta la vita Prometto che veglierò su sua figlia Lucy E su suo marito David Non te l'ho detto, ho chiamato David David? Sì, non l'hai fatto tu, ci ho pensato io Che eleganza Non ti ho detto, ho chiamato David Non ti piace? Sì, ma è tanto che non... Usciamo, ho fatto uno sforzo Mi farà bene prendermi un po' di tempo per me Carina, no? Ha un vestito molto bello, è vero Che cos'hai? Hai esagerato con la cameriera, David ha appena perso sua moglie Dai Si capiva che non era interessato Adoro il tuo rossetto, ti sta benissimo Che ti succede? Perché mi chiami? Devo rivederti Vai a letto con David, è questo? Ma no, come ti viene in mente? Buongiorno signora Non dirlo a nessuno Sarà il nostro segreto Non lo so Hai conosciuto qualcuno? Una donna, molto dolce Lei mi capisce Senza giudicare Sei malato, David Non posso sprecare così la mia vita È parte di me È assurdo continuare così È una follia Lo so Quali segreti nasconde? Dobbiamo fermarci